Buonasera ragazzi, oggi io e il signor Aitano siamo qui riuniti per montare la fantomatica build della Fantex e vi faremo vedere ovviamente tutti i pezzi. Io farò finta di saper montare un computer, in realtà sarà la mano spirituale di Aitano a guidarmi e vi faccio vedere i pezzi. Quindi iniziamo. Guardate qua, sembra quasi in tessuto, è bellissimo, è fatto bellissimo. Che è successo? L'ho lavata in lavatrice.